Caro nostro e grande maestro, la farfallina volerà, a l'ali sparse di polvere, con qualche goccia qua e là, gocce di sangue, gocce di pianto. Vola, vola farfallina, a cui piangeva tanto il cuore, e hai fatto piangere il tuo cantore. Canta, canta farfallina, con la tua voce piccolina, col tuo stridire di sogno, soave come l'ombra, all'ombra dei bambù. Anagasaki, ed Acefu. Anagasaki, ed Acefu. Anagasaki, ed Acefu. Arroa. Grazie a tutti.